Antinia! Guidobaldo! Oh, la genitrice ci cerca. Anche qui, la capisco. Sta sempre a cercarci. Ma i grandi fanno sempre così. Ci devono avere la puzza sotto il naso, se no non sono contenti. Guidobaldo! Ah, siete di qui? Ragazzi, non sapete che vostro padre sta per tornare a casa? Lui ci vuole tutti insieme a tavola, a casa, svegli, svegli. Mamma mia, quanto rompe. Non ti permetto di parlare così del tuo babbo, sai? Ma lui veramente voleva dire te. Brutti screanzati, se vi chiappo vi faccio il fondo schiena nero. Sta attento però, che qui tutta è la massima importanza. Num, venia lì che qui il balug del sacrestante mi sta incinta, eh. Attivo, ste cose da me, io che sono regolata di nome di fatto. De nome sì, ma di fatto non ci potria tanto giurare, eh. Ma fa specie, sti discorsi cussi cussi bassi. Ma fermane a bocca aperta. Io no. Ma com' mai la domenica la messa finisce a una certa ora e da te per un bel pezzo non si veda scappare dalla chiesa? Che fai? Smorzi moccole col sacrestano? Te permetto di andare oltre. E poi la cosa importante riguardava da te. Si è di primo settembre, dovrei essere nata sotto il segno della Vergine. Sarà così. Oh, e sentite, bice? Attilio dice che la Lisetta è vergine. Ma perché? Non ti pare un bel segno? No, padre, non è un bel segno, eh. E che la Lisetta è né vergine. Ma sia di settembre. Ah, no, per qui le sta proprio settembre, eh. Ma al fatto Dio, e come ve dico, e che la porellina è... È grave? Ma che grave! Oddio, io non trovo le parole. È che la Lisetta è grancio! O come dicono le persone istruite, cancro. E anzi, è un grancio, speranza che già due o tre fasi di remedersi. Ma possibile che ho sbagliato i miei calcoli? Ah no, voi pure siete fatti anche giusti, ma li hanno un tanto, che c'è? Che dutonti! È possibile che non hanno capito quello che io volevo dire la bice? Perché? Tu l'hai capito? Certo, io volevo dire che la Lisetta è gravida! Come la nostra coniglia? Sì, solo che le persone ne fa un per volta, almeno si spera. Scusa, beh, ma i fioli non si trovano sotto i cavoli? Sì, e cocca, sì, e vieni con me che te lo spieghi io. Oh, e il vecchio si vede, il seduttore, il conquistatore. Bice mia, speravo giusto di vedere te. Come sta il mio tesorino? Perché tu ne sei? So, ma sono due giorni che la vedo. Eh sì, manda anche giù, porra disgraziata. Allora, ci siamo? Pare. Cosa fa, dimmelo. Ma adesso mi viene a chiedere un consiglio. Allora sapevi ben quel che fai, allora non ce ne avevo bisogno, eh. Via, mi condannai, e lei sei tanto giovani. Sì, appena l'ho vista per la prima volta. Il cuore t'ha fatto una capucertola, oppia! Già, era sera, lei stava affacciata alla finestra, era così bella. Ed è non tanto con quella matra che si trova davanti. E io cominciai a uccellarla e andai dietro una sera dopo quell'altra. Finché non sei convinta t'ha detto di sì. Che sera quella sera, da tanto gusto fa l'amore il mese di settembre, non è freddo e ne manca caldo. Ma così c'è frigo che si suda, eh. Tu hai visto, il cielo era pieno di stelle. Scommetto che c'era anche la luna. Vedeste che luna. Oh, e sta luna sarà qui che sarà, ma quanta ruffianate la sta fatalia, eh. Io presi la Lisetta per mano e la portai in mezzo ai campi. C'era un profumo di erba tagliata. Anche il profumo d'erba c'è? Sì, e i grilli cantavano. Ma tu senti anche la musica? Sì, bice, tutto. Tutto era la nostra parte. Tanto è vero che tu facesti centro. E tu adesso vorresti condannare due solo per il fatto che si vogliono bene? No, io non ti condanno, Pietri, solo che ti ripeto che c'è da pensa prima. Ma come potevo? Lia era così fresca, bella e profumata, come una rosa appena sbucciata. Coche, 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 ciuche, ciuche, ciuche. Oh, avvicinato e ben si ci vuole mangiare. Ma butti o per terra ci penseranno da loro a raccoglierle, no? Eh no. Ma freghi, che anche l'altro giorno ti ho visto, come ho voltato le spalle,
Sei scappita da casa tua e ti sei messa a radunare le tue galline. Io? Ma tu te sbagli, ma che mar trovo? Ah, e deve schentare un quil mentre te doglievano. Ma tu senti che coraggio che c'ha sta disgraziata? Ah, disgraziata sarai tu e disgraziata è il tuo padrone. Ma non alza la voce con me, se no te non cresci molto far torna quando è fatta lua, eh. Provo, se no, triste due arrive. Si potesse, fregri stanclare a carispi. Non ne so chi me tiene. Ma nessun te tiene, bacucca che non sei altro. Bacucca io? E tu allora che sei più lento alla processione del Cristo morto? Non è colpa mia se il signor mi ha castigata a sta maniera. Vuol dire che te il meritavi. Quel che sento. Sei una lingua lunga. Ah, zittete che te sgraffio tutta, eh. Certo, io sarò di più a guardarti, oh, no? Oh, ma che è sto casino? Che come farei a guardarmi mezza baluca come se? Madonna, te mettimi chi la mazza e la smetti. Malversa. Malversa io. E oh, tu, allora? Adesso basta, Ma non c'è tanto. Oddio, corrite che queste si ammazzano. Corrite. Oh, e che ne so, so solo che questo mi hanno scrocciolato tutto, oddio, oddio, Mirini. Basta! Oh, finalmente. Vergognatevi, alla vostra età. E ma lì che hanno cominciato. Guarda chi papà vuole parlare prima, se no. Ho detto basta, ritornate alle vostre faccende, anzi no, prima facete le pace. Che? Ho detto che da fare le paci a costo di mezza litiga tutti quanti insieme. Non posso, ma da della ladra quella macchina che ne hai. Macchina io? Ma guarda che io ti chiappo la pelle del muso, te la porto fino ai calcagli. Lasciatemi di la smezza e la rovino e la... Ma insomma, furina, dice, ma dopo come potete negare che le donne c'ho la lingua troppo lunga? È uno scandalo, faccio il ridere tutto il paese. E poi mi meraviglio di te, furina di sveltini. Non perdi mai la calma. E Maria? Ma che in cavolo che ne sei andata tutti e due? Non voglio vedere più una cosa del genere, eh? Datemi sta mano. Ho detto datemi sta mano. Non mi fate girare quelli che non c'ho, perché per Dio si me in cavolo ve lo sventolo da tutti e due, eh? Forza! E adesso ognuno per conto proprio. A casa, marci! Dio mio, quasi perdevo la pazienza. Io ve conosco ben ta voi altri uomini, eh. Tu me vorresti fa parlare? Me vorresti fa di che lì è una donnina per bene, ma che sotto sotto fai cavolini su? No. No, allora. E te perché it venga a raccontare che c'è una tresca col sagrestano? E che una volta... Era rimasta anche incinta. Quella è come uno stagno, sopra è bella, calma, tranquilla. Ma sotto ci sono certe navigazioni dei pesci che manco te l'immagini. Ma io sono una donnina per bene e ste cose non ti dirò mai. Pazienza. Che po', ti piacerebbe anche sapere che c'ha avuto una storia che è uno straniero? Cuno? De Cannara! Rispondimi ora pro nobise. Ma si può sapere che colpo vuol fa? Da retta bici. Se entra qualcuno, penserà che stiamo a pregà. Capito? Vabbè. Pronta? Sono pronta. Nel nome del Padre, se del Figlio, se dello Spirito Santo, se... Amene. Io abbia scoperto... Ora pro nobise. Che il tuo padrone... Ora pro nobise. È ricco sfondatus. Ora pro... Che? Ora pro nobise. Ora pro nobise. Tiene una pentolam. Ora pro nobis. Ripiena di scudim. Ora pro nobis. Vedesche roba. Ora pro nobis. Vieni Pietruccio, vieni caro, vieni pure avanti. Non è che disturbo, no? Disturbamme, sciocchino, ma se so di qui. Eh già, siamo di qui, siamo. Ci vuole un sedente, Antino? Ma io vorrei venire subito al sodo. Trenito, cocco, trattieniti. Non posso più. Io sono regolata, sono innamorato. Senti, senti, nel sapevo. Non mi piate in giro, se ne hanno accorti tutti. Ma guarda, io invece me ne ero accorta. Sono cose che capitano. Voi, sono regolata. Chiamami regolata,
E basta. Voi regolata. E dammi del tu. Tu regolata, me so detto. Te sei detto? Io me so detto. Appunto te sei detto. Già, me so detto. Ma che cosa? Ma si mi interrompe sempre come fa a dirtelo. Le doglie, io ho preso le doglie. Ah, lì, l'altra bocca la sfamai. Sì, ti sei il meritato, smettere di piagni. Quel che si fa, si ria. Dai, quando un cade tutti addosso a pialla zampate. Il diavolo fa le pentole e gliela bice i coperchi. La teneva nascosta qui la pentolina, sotto la cerqua. È vero, era proprio sotto alla cerqua. L'avevo sotterrata così bene. Era proprio lì, sotto alla cerqua. Sotto alla cerqua. E tu, che facevi a sapendo? Ma... Sovamo, ho fatto un maschio, ho fatto! Auguri!